un caro saluto a tutti gli amici che hanno partecipato alla sorrento positano virtuale e un augurio di buon anno ciao da napoli running grazie di essere stato buon anno e speriamo di rivederci in presto happy new year to all the runners friend we rate you here in naples san sorrento which is just over there in the clouds ciao buon anno a tutti thank you grazie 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 grazie